Allora, sono sudato, tutto bene, ho fatto un mucchio di foto, ho fatto anche le riprese, le devo mettere sul sito, ho un po' di dolore di gambe, non so, ciao, allora tutto bene, viene un po' di gente a sapere, no, si è uscita ora dalla doccia, no, c'è un caldo, poverina, c'era gente in piscina, no, non so, però niente di trascendentare come domenica, e vabbè, ma è sedia, ma vedrete il gusto, vedete il gusto, tutto bene, ho fatto la bronzatura, no, tutta bronzata, come è bella, come il pulso della padella, sono bellissimo, sì, vado via, no, ma perché è tardi, c'è da andare a spiegare e mangiare la figliola, da mia mamma, ciao, ciao, ciao bello, ciao Anna, ciao, eh, se non ha già un dito, non sei buono, se ci va me, ma, figurati te, Ho fatto molte foto, ho fatto anche il percorso a piedi, in bici, solo che ora è un caldo, è da morire, per quello se faticavo proprio, se non riuscivo, poi no, ma poi se non sono abituato a fare ancora la salita, è la seconda volta, è solo che devo farlo per mettere, e siamo a tiro con la gara, capito? Sono tutto sudato, ma cosa me ne frega? Ho messo sbagliato, c'è anche le foto compromettenti, ma stai qui, ecco qua, ce le vedi? Aspetta, l'ingrandisco, bello, bello, sì, ci mettevo la mano perché, vedi, c'è la cappa di calore, e allora è peccato, si fa foschia, ma ci vedi qua, senza occhiali? C'è il biondo, ah, ce l'hai? Vedi, ha fatto cappa di calore, ma era, era, è strano, non c'è un filo di... C'è, infatti, da qua sembra così, però c'è un calore, ero contro luce, vedi che ci metto la mano, così, forse è quello, ci restano un po' così, e qua se non è per vedere, no? Se dove c'è il... quello in quel piazzale, qua, vedi? Ce l'ho fatta anche alta riscoluzione. E qua, vedi, quando, se ti avvicini si vede meglio, giù scendi, se di su si vede che, o il sole, non lo so, forse è il riflesso, eh, vedi, so, vedi che si vede bene qua, vabbè? Sì, sei contento? Eh? Che si vede bene. Sì, ma poi io ho fatto tutte le riprese, se te l'ho fatta anche a te adesso, ma se aspetta che spingo. Già, guardate, ma sono scena al mio aspetto. Aspetta che spingo.